Questa mattina presso gli istituti penitenziari di Carino, La Caserta, Terni, Sulmona, L'Aquila e Livorno, i carabinieri della compagnia di Casoria hanno dato esecuzione a una misura cautelare personale emessa dal GIP del Tribunale di Napoli su richiesta della direzione distretto l'antimafia partenopea nei confronti di quattro indagati, tutti detenuti per altra causa, ritenuti gravemente indiziati a vario titolo dei reati di omicidio aggravato dalle modalità mafiose, detenzione e porte legale di armi comuni da sparo in luogo pubblico, danneggiamento a seguito di incendio, violenza e minacce aggravate dal metodo mafioso. Le indagini condotte dai militari della sezione operativa della compagnia di Casoria e coordinate dalla direzione distretto l'antimafia di Napoli sono state avviate all'indomani di due omicidi commessi in Caivano nei mesi di agosto e ottobre 2014, in anno di due pregiudicati del luogo, ritenuti in trane al gruppo camorristico Ciccarelli coinvolti nelle dinamiche di spaccio del rione Parco Verde. Le indagini, svolte mediante attività tecniche, riscontri su territorio e su impulso di dichiarazioni di alcuni collaboratori di giustizia, hanno consentito di identificare esecutori e mandanti degli omicidi commessi all'interno del rione Parco Verde di Caivano, in danno di Amaro a Gennaro, attinto mortalmente da diversi colpi d'arma da fuoco la mattina dell'8 agosto 2014, Solimene Emilio, attinto a colpi d'arma da fuoco la mattina del 13 ottobre 2014, nei pressi di un bar, inquadrare i due omicidi come conseguenza di una frizione interna al gruppo camorristico Ciccarelli, poiché le vittime, in trane a quel contesto, avevano intrapreso iniziative autonome non accettate dai vertici del clan. Identificare gli autori dell'incendio di un auto in uso alla madre del Solimene, avvenuto il 30 ottobre 2014 a Caivano, quale atto intimidatorio decretato dal capoclan Ciccarelli Antonio, per intimorire la donna che in quel periodo aveva diffuso notizie all'interno del rione sui presunti responsabili dell'omicidio del figlio.